Ciao, piacere. Sono l'angoscia. No. Tranquilla. Respira. Perché hai così tanta paura di me? Sono sempre quella dell'ultima volta e della volta ancora prima. Tu credi che io voglia farti del male? Fidati. Non è così. Certo, so di non essere un granché. Purtroppo ogni tanto per farmi sentire, per farmi ascoltare, ti faccio sentire quel vuoto nel petto, quel vuoto che ti fa impazzire. Come quando sai che non devi fare una cosa perché sennò i tuoi genitori si arrabbiano e te la fai lo stesso. O come prima di un'interrogazione per la quale hai avuto tutto il tempo di studiare e nulla è fatto. Ecco, io con quel vuoto cerco di farti fare la cosa giusta. Ora va, mi sono trattenuto abbastanza. Thank you.
una volta una regina diede alla luce una figlioletta bianca come la neve, rossa come il sangue e da capelli neri come l'ebano. E la chiamò Biancaneve. Quando nacque, la regina morì. Il re prese un'altra moglie. Era bella, ma superba. E non poteva sopportare che qualcuno la superasse in bellezza. Dai, cazzo, Biancaneve, cosa ci vuole? Basta un taglio, netto, profondo. Chiedeva ogni giorno al suo specchio magico. Nel regno, chi è la più bella? E lo specchio rispondeva. Nel regno, maestà, tu sei quella. Biancaneve cresceva. E un giorno lo specchio rispose alla regina. La più bella qui sei tu, ma Biancaneve lo è molto di più. L'unica soluzione plausibile per uscire da tutto questo. Non ci vorrebbe molto, anzi. Ma come al solito non ci riesco. Perché non posso pensare di fare una cosa così egoistica. Allora la regina chiamò un cacciatore, al quale ordinò di uccidere Biancaneve nel bosco. Ma al suo posto il cacciatore uccise un cinghiale. Biancaneve, sola e spaventata, corse fino a che vide una casetta ed entrò per riposarsi. A buio arrivarono i padroni di casa. Erano i 7 nani, che incantati dalla bellezza di Biancaneve la lasciarono vivere con loro. Probabilmente farei stare male molte persone, e non è da me. Per quanto possa rappresentare l'unica luce in fondo al tunnel, non ci riesco. Ho paura per i miei amici. Forse si sentirebbero in colpa, anche se è chiaro che il problema è mio. E lo farei solo ed esclusivamente per me. Poi anche se ci provassi, in qualche modo risulterebbe un fallimento. La regina scoprì presto che Biancaneve era ancora viva. Quindi si travestì da contadina e porse a Biancaneve una mela avvelenata. Ma al primo boccone cadde a terra morta. I nani trovarono Biancaneve che giaceva a terra morta e che in nessun modo si ridestò. So già che, non riuscirei a portare a termine l'opera. Non ho le palle. E se non andasse bene? Passerei dalla vittima, bambina e viziata, che non si accontenta di quello che ho. Ma io non sono contenta. Non mi piace quello che sono. Odio questo carattere di merda. Accontentare sempre tutti. E io no. Non sono una brava persona come voglio far credere. Perché per essere perfetta, sempre disponibile, che non dice mai di no, sto morendo. Allora fecero una bara di cristallo e tutti la circondarono. Ma un bel giorno un principe vide Biancaneve e ordinò ai suoi servi di portarla sulle spalle. Sto morendo dentro e non riesco a reagire. Non riesco a uscire. O forse non voglio uscire, perché alla fine è così. Essi inciamparono e per la scossa quel pezzo di mela avvelenata le uscì dalla gola. Ella aprì gli occhi, sollevò il coperchio e si rizzò nella bara. Era tornata in vita. Biancaneve sposò il principe e la regina dovette calzare delle scarpe roventi e ballare, fino a cadere a terra morta. È il dolore che mi piace. Forse il mio destino è questo. Vivere nel dolore. Io sono la colpa, mia è l'angoscia, mia la paura, mio è il terrore, mia la persecuzione che ti precipita e confonde, ed io sono il tuo inutile tormento.
sono il giudizio, Minosse e Cherinia con aspetto animalesco, e il giudice infernale che ascolta le confessioni dell'anima danata ed indica quali cerchi siano destinati. Io sono anche da niente, macchinato, cricato, ho parole finite che diventa pelato. Io sono il olore, davvero, naufrago, e mi corazon e no pasa nada. Io sono il professore, e volo, e valuto, e mai sto. Ama, ama, follemente, ama più che puoi, e se dicono che è peccato, ama che tu peccato, sei innocente. Pezzetti, tutti i nomi che non dirò, impulso favoloso, e bisogna dire per chi? Per noi? No, io non mi sento. Poi così no, qui sì, ci no, no, non mi arba. Poi ti dice che ride, che è il motivo. Vabbè, io, beh, diciamo sta perché voi per bene. Stella in piedi, stella in piedi, che non dai retta, io torno a lei, prego. Cano dall'aria triste e appassionata, che fai piangere il poverino fra le dita, suona ancora come una dolce serenata, mentre pallida nel silenzio ascolterò questo tango che in una notte profumata il mio cuore d'un altro cuore incatenò.
suona solo per me. Tuo violino zigano, forse pensi anche tu a un amore laggiù, sotto un cielo lontano, se un segreto d'amore fa tremare. O violino zigano, tu che sogni la dolce terra d'Ungheria, suona ancora con tutta l'anima zigana. Voglio piangere come te di nostalgia, nel ricordo di chi il mio cuore abbandonò, come il canto che tu diffondi per la via, con il vento la mia passione dilegò. Suona solo per me, o violino zigano, forse pensi anche tu a un amore laggiù, sotto un cielo lontano, se un segreto d'amore fa tremare. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come. Un re e una regina che ogni giorno dicevano: ah, se avessimo un bambino! Ma il bambino non veniva mai. Un giorno, mentre la regina faceva il bagno, un gambero saltò fuori dall'acqua e le disse: il tuo desiderio sarà esaudito. Sono una brava figlia? Beh, non saprei, ne ho fatte passare così tante ai miei genitori. La profezia si avverò e la regina partorì una bimba così bella che il re ordinò una festa in suo onore. Ho sempre in testa una scena che mi fa dubitare di essere una brava figlia. Io dalla psicologa con mamma. Invitò anche le fate affinché fossero benevole alla principessa. Nel suo regno ve ne erano 13, ma siccome egli possedeva soltanto 12 piatti d'oro, dovette rinunciare ad invitarne una. Le fate diedero alla bambina doni meravigliosi, virtù, bellezza, ricchezza e così via, quando giunse la 13ª a vendicarsi. Avevo quella cazzo di bandana nel polso che nascondeva i tagli. Ad un certo punto mi accorgo che la bandana era calata, ed eccole lì, le lacrime che inondavano gli occhi di mamma. Non mi sono mai sentita una merda come quel giorno. A 15 anni la principessa si bucherà con un fuso, e cadrà in un sonno profondo che durerà 100 anni, gridò. Il re, sperando di poter preservare la figlia da quella grave disgrazia, ordinò di bruciare tutti i fusi del regno. Arrivò il giorno del 15° compleanno. La regina, quel giorno restando da sola nel castello, girò dappertutto, finché non giunse in una vecchia torre. Spalancò la porta e trovò una vecchia che filava il suo lino. La principessa, incuriosita, toccò il fuso e l'incantesimo si compì.
Volevo morire, veramente. Tutto quello che riuscì a dire mamma fu perché. Infatti, perché? Non so rispondermi a questa domanda. Non mi sono mai chiesta veramente il perché. Forse era un modo per sfogarmi, o forse era un modo per dimostrare a me stessa tutto l'odio che provavo per me e il dolore che provavo interiormente. Poi ci fu il periodo della bulimia, della depressione e del voglio morire, che piano piano soffocava la mia voglia di vivere e di stare in compagnia ai miei amici. Mi isolavo da tutte e tutti. In classe ero nell'angolina da sola, a casa ero fissa in camera, al buio a piangere o ascoltare musica. Non volevo più vivere. E insieme a me anche i miei genitori stavano appassendo, piano piano con me. Come sentì la puntura, cadde in un sonno profondo, così come tutto ciò che aveva parvenza di vita. Intorno al castello crebbe una siepe fitta di spine, che non permetteva a nessuno di entrare. Fui ricoverata. Nel foglio c'era scritto: dal momento che Rosa Spina è consapevole del suo comportamento autolesionista, si consiglia un ricovero immediato, con consulenza psicologica e psichiatrica, per sostenere la motivazione al cambiamento. Parole che non dimenticherò mai. Poi la grande svolta. Smisi di isolarmi, di piangere, di vomitare ad ogni pasto. E piano piano i tagli diminuirono. Ma ci sono ancora le cicatrici, sfortunatamente. Dopo 100 anni giunse un principe che aveva sentito molto parlare della leggenda di Rosa Spina. Tuttavia non trovò che dei fiori bellissimi che si scostavano al suo passaggio. Entrò nel castello. Il silenzio era tale che egli udiva il suo stesso respiro. Arrivò nella stanza in cui giaceva Rosa Spina. Era così bella che non riusciva a distoglierne lo sguardo. Si chinò e le diede un bacio. E come la baciò, Rosa Spina aprì gli occhi, così come tutto il reame. Il principe e la principessa si sposarono e vissero per sempre felici e contenti. Non lo feci per me, lo feci semplicemente per i miei genitori. Non ho tutto questo amore per me stessa manco ora, ma per i miei genitori sì. O forse erano tutte quelle droghe che mi davano gli psichiatri per farmi essere uno zombie. Starai meglio, mi sentivo dire. Quindi i miei erano più o meno sollevati a vedermi stare meglio. Lì credo di essere divenuta una brava figlia. Andavo bene a scuola, ero tranquilla come persona, iniziai ad uscire con gli amici. Ma non posso essere una bravissima figlia, dovrò pure avere qualche problema. Subentrarono gli attacchi di panico, l'ansia e le notti insonni, che per un annetto non erano niente, quindi mi sentivo abbastanza tranquilla. Mi cambiarono i psicofarmaci e iniziai con lo Xanax, che a parer mio mi ha distrutto il cervello. Ho smesso di prenderlo per decisione propria. Quindi sono iniziati gli attacchi di panico a tutte le ore, gli incubi la notte e le urla nel bel mezzo della notte. Mamma e babbo non dormono, io non dormo. Si preoccupano quando esco e quando magari sono in camera ad ascoltare la musica. Io non posso dire di essere una brava figlia. Sogno che con monocole marsina, discendo tra la folla ultramondana, ove la donna scaltra s'avvicina per allietar l'illusa gioventù, le carte la ruletto per compagne e i baci d'ogni bocca libertina, io suggo come sorsi di champagne con un desio d'ebbrezza e nulla più. Tabaret, tu sei il mio regno d'or e per te io sono il re di cuori. E voi? Voi come la salvereste? Come spezzereste l'incantesimo? Molto bene. Ora faremo un gioco. Delle attrici scenderanno tra di voi e vi consegneranno dei foglietti sui quali voi dovrete scrivere come, secondo voi, spezzereste l'incantesimo. Io vi chiedo di scrivere una parola sola. Una. Amore? Soldi? Non ha importanza. Basta che sia una parola. Se qualcuno di voi ha un'idea, prego alzi la mano e le attrici
vi daranno il foglietto. Altrimenti la scelta sarà casuale. Attrici! Wasn't I hard enough? Wasn't I strong enough? Wasn't I mean enough? Wasn't I tough enough? Wasn't I rough enough? Didn't I fill you up with all of my heart? We avete scritto. Amore? Un po' banale. Abbraccio. Banale. Abbraccio. Un bacio. Banalissimo. Ridere. Amicizia. Banale. Solidarietà. Banale anche questo. Disponibilità. In che senso? Ideali. Mi piace, mi piace. Felicità. Banale. Fiducia. Banale. Ascolto. Banale. Principe azzurro. Ti sembra una parola? Sesso. Grazie mille. Dedico alla mia mamma. Ama, ama follemente, ama più che puoi, e se ti dico che è peccato, ama più peccato e sarai innocente! Scaldato già dal sole paziente, ma tu ti smetti alle tre, poi torni a casa da me, perché non senti per niente, mi avveleni la mente. Un filo azzurro di luce scappa dalle serrande, e cerco in vano qualcosa da inventare in montante. Un'automobile ti passa e una mosca vola bassa, mi ronza, gira, gira, ma sbaglio la mia. Vorrei cercare qualche cosa da fare fuori
e camminare senza orgoglio, darsi a ruba fuori, ma io come Giuda, soffendermi lunga la strada. È difficile diventare grandi, perché ci sono cose difficili da fare, io vorrei essere grande, perché mi sento piccolo come un pollo, perché non riesco a fare le cose da solo, non riesco perché ho una malattia, a me a volte dispiace, babbo, la mamma no, io ho bisogno della mamma per scrivere, per andare in piscina, per fare tante cose, vorrei poter scrivere da solo, anche uscire senza che mamma si preoccupasse, invece lei si preoccupa sempre, perché ha paura. Io vorrei essere grande, perché i grandi comandano, mi piacerebbe comandare, anche se mi fa paura. È questo anche il difficile, sapere da che parte stare. Ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te. Io non ho bisogno di te. Bevendo caffè nero bollente in questo nido scaldato ormai da un sole paziente che brucia dentro di me, che è forte come il caffè. Un pomeriggio così, ora non voglio stare qui, e poi mi fermo per guardarmi un istante. Le smagliature della vita sono tante, un ballo in cucina e sono ancora un pranzo da sposa, butterò giù qualche cosa in questa voglia che non passa, entra dentro bussa. Io non ho bisogno di te, oh, io non ho bisogno di te, perché io non ho bisogno di te. Sogni, visioni e sentimenti così talmente interiori e i miei non hanno niente a che fare con l'anima. Se non vengono ricordati, così ogni storia d'amore è solo una storia. È solo un sogno. Sono il tuo cavolo che bolle, lesso e strapazzato. Come quest'alba che stenta. Come il cattivo vino della cena. Fuori, nel giallo di gennaio, i cani eccitati dalla brezza sono spinti alla caccia. E vagano tra i boni, irrigiditi dalle brine, fiutando il loro sogno. Sopra, nelle soffitte, i gatti arrotolati alle canne fumarie. E sopra ancora, un cielo da brivido. Qualcosa succede davvero. Sconcertante la solitudine che il tempo posa sulle cose. Sconcertante la solitudine che il tempo posa sulle cose. Eppure l'abitudine al coraggio, non la preghiera. Eppure l'abitudine al coraggio, non la preghiera. La consuetudine un abbraccio imperfetto. La consuetudine un abbraccio imperfetto. Il cavolo che bolle. Il cavolo che bolle. Volevo solo dirti, amore, di dettagli che non so, di qualcosa che sottintende il tutto, di me, che perduto ho non il senso delle cose, ma non un'attesa, non un'assenza, non un languore sottinteso al gioco degli oggetti, degli sguardi, come un velo ormai troppo squarciato, come un pomeriggio arreso. Senilità, diresti, o il caldo troppo afoso, o l'odore delle ascelle, la fatica dell'amore. Ti penso come mai, e solo a te dedicherei un nuovo inizio. Poi mi stesi sulla vita, sulla grazia di Rosa Spine, che ieri, sotto un cielo diverso e pigro, colsi, all'insaputa di me.
pungenti come un dolore, pungente, le rose. In silenzio si fecero pomeriggio, poi sera. Sul messale un verso del profeta. Quid feci tibi, aut in quo contrastavi te? Rispondimi. Nel silenzio che s'adombra di te, mi riparai dagli ardori del giorno, ferito dalla luce. Lì trovai la sedia e il tavolo e la mela. Nominai le cose nel tuo nome, facendo finta di niente. Mi resi furtivo come un ladro. Cenai da solo, in abito da festa. Poi venne la sera, più quieta l'ombra. Così ti imprigionai, come la luce, tra salmi e argille macerate. Quieta come le ombre che vorrei, quieta, protetta, come un'isola abbandonata sull'oceano. Avevi un cordone ombelicale che ti ancorava al mondo. Io ero ciò che di lontano ti sentiva cantare, e a malapena distinguevo l'acqua e la terra, il silenzio e il ritorno del silenzio. Poi mi mettesti una corona e prendendo per mano i miei stracci mi portasti nell'odore dell'erba. La luna era già nata quando tutto si confuse nell'umida essenza della terra. Si creano così i mondi. Dopo un turno di notte, l'aria che sopraffatta pare il giorno, nei primi segni appena nati, in un mattino incredulo, fino, terzo, un odore di terra madre, che il cane già conosce, nei fossi, nei ciglioni, nelle tane. Questa strana nuova atmosfera che ci strazza, ci inonda, primavera, di stanchezze notturne testimoni. Questo onore mi fate, questa festa di odori, nell'urna dell'alba. A quella moretta non avrei dato un soldo, ma poi era tenace. Si tirava indietro la giacchetta, scopriva l'ignoranza del collo e la collana, quella del sabato sera. Non era lei, ma l'entratura del petto e la pelle abbronzata. Dammi per la mano, portami lassù. Io ti seguirò, ma prometti che porti su con me in paracadute. Nel caso cada giù, saliremo da questo mare, non ci faremo male più. Perché blu, cielo blu, mare blu, tutto blu, tra noi due! Quando ero piccola, la mia mamma mi raccontava alcune fiabe. Tra queste spesso c'era la principessa sul pidello. In questa fiaba io mi ci ritrovo. Ho riflettuto sul perché mi sia rimasta impressa proprio questa fiaba e pensandoci sopra sento di assomigliare alla principessa perché come lei sono molto sensibile, mi danno noia le puzzette, mi piace la vita comoda e bella, amo le cose raffinate e non sopporto la volgarità. Inoltre, sotto sotto, questa principessa mi ricorda la mia mamma naturale che amava il lusso. Io penso che io vorrei essere accolta in una famiglia come una vera principessa. A me piace molto sentirmi coccolata e protetta e per questo vorrei sentirmi una vera principessa per le persone alle quali voglio bene. Parlando con la mia mamma di questa fiaba, abbiamo cercato di trovare un morale. Secondo me la morale è importante trovarsi un fidanzato ricco, ma poi abbiamo concluso che forse la morale potrebbe essere che non bisogna mai giudicare le persone dall'apparenza. Wrapped in tender arms, make love in the morning, the veins
spell our names. The lights of the city redeem all our crimes, all our previous crimes, all our previous crimes. Not believe in forgiveness or setting sins. Oh, I could not conceive your setting sun. There's no setting sun. There's no setting sun. There's no setting sun. There's no setting sun.
solo pennare, pensa in me. Si tienes ganas de llorar, me piensa en mí. Ya ves que venero tu imagen divina, tu párvula boca que siendo tan niña me enseñó a pegar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitar la vida, no la quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores. Cuando quiero quitarme la vida, no la quiero para nada, para nada me sirve sin ti.
smoke of my sardina, mi spieghi il sole in cielo, già l'hai tutti gli occhi, ogni occhio c'è intero.